Nella storia della diocesi di Chiavari l'intervento di Maria ha sempre portato un rinnovamento profondo, un cambio d'epoca lo definirebbe Papa Francesco. È accaduto a Chiavari dopo l'apparizione del 2 luglio del 1610. Accadde a Rapallo, preservata da dolore e calamità più volte nella storia. E così la devozione mariana, ha spiegato il vescovo durante le celebrazioni di inizio luglio, può portare un generoso apporto di creatività come conseguenza del rinnovamento profondo che la presenza di Maria genera nella storia. Monsignor Tanasini lo ha chiesto nelle celebrazioni, questo scatto di creatività con particolare riferimento ai giovani. Sembrerà forse un ritornello solito, ma io sono preoccupato per la condizione dei giovani nel nostro territorio e soprattutto di un territorio che mi domando se ha davvero attenzione ai giovani, se lo ha a cuore, che poi avere attenzione ai giovani vuol dire guardare al domani. E ho anche pensato di dover sollecitare a una creatività che dia uno slancio nuovo alla nostra vita di comunità, sia per la Chiesa, ci siamo impegnati per la nuova evangelizzazione, sia per la comunità civile. Abbiamo bisogno forse di vedere che cosa possiamo fare che dia una spinta. Il ministero del vescovo si è indirizzato in questi anni verso un cammino di comunione per la Chiesa diocesana tutta. Non è mancato nelle feste di luglio un riferimento alla necessità di superare divisioni e campanilismi e neppure il grazie alla Vergine che ha preservato Rapallo dalla perdita di vite umane nella notte della mareggiata di fine ottobre. In una situazione drammatica ha evitato che ci fosse una tragedia, perché nessuna vita umana è stata coinvolta. Ecco, non abbiamo potuto mancare di ricordarlo e di dire che allora queste feste alla Rapallo avevano un tono tutto particolare. In molti sono rimasti colpiti dal gesto del pastore della diocesi che ha voluto partecipare alla processione con la venerata immagine di Nostra Signora dell'Orto in sedia a rotelle per non mancare nonostante le difficoltà di movimento. Finché ho potuto ho camminato, però poi non mi sono voluto ritirare dalla processione e ho preferito fare questo contando sulla comprensione della gente e ho visto molti segnarsi col segno della croce quando benedicevo e questo mi ha fatto pensare che ci fosse un rapporto con le persone che vedevano passare la processione e quindi ho pensato che fosse bene così, spero di non aver sbagliato.